I nostri ragazzi e le nostre famiglie stanno pagando un prezzo veramente alto per quello che riguarda la salute mentale dei nostri giovani e la salute fisica. Non possiamo più girarci dall'altra parte, dobbiamo essere accanto alle famiglie in questo momento importante. Il mio disegno di legge è un disegno che tende soprattutto a fare chiarezza, a responsabilizzare, a creare una coscienza collettiva di quali sono i danni legati all'uso smodato e scriteriato degli smartphone e degli apparecchi digitali. In questo caso, non solo come pediatra, per cui sono in prima linea, in trincea, chiamiamola così, la prima linea dove io lavoro giornalmente, ma come politico voglio accendere un riflettore importante, un riflettore che possa aiutare le famiglie, le scuole, la politica a poter dare risposte certe e sicure per salvaguardare la salute dei nostri ragazzi. Questo è un problema che ormai non è solo siciliano, italiano, ma è un problema internazionale. Ci stiamo accorgendo finalmente che esiste un grande problema, la penalizzazione della salute attraverso device che pensavamo non fossero così dannosi. Quello che a noi serve in questo momento è una comunità educante, dove insegnanti, dove genitori, la famosa genitorialità, gli insegnanti e soprattutto la politica dia risposte certe, risposte significative per proteggere i nostri ragazzi da danni che spesso possono essere addirittura permanenti.